Ben ritrovati in un nuovo appuntamento con Info FVG. Ritorniamo a seguire eventi e novità dalla regione Friuli Venezia Giulia. Partiamo subito da Udine, una città, un territorio da assaporare. È stata infatti svelata la nuova immagine della manifestazione più grande dedicata all'enogastronomia del Friuli Venezia Giulia. Stiamo parlando di Friuli Doc, che si svolgerà quest'anno dal 12 al 15 settembre. Ma andiamo quindi subito a scoprire di più sulle novità anche per questi 30 anni di Friuli Doc. Volevamo solo, essendo stati incaricati dal comune di Udine per rappresentare il 30° e il nuovo marchio o logo o brand, chiamatelo come preferite, della più grande manifestazione che si tiene a Udine, nelle lettere DOC vedete rappresentato tutto quello che è in qualche modo gli emblemi, diciamo le strutture più rappresentative della città, piazze, monumenti, ma non solo, abbiamo anche voluto, come vedete, territorio, quindi una città, un territorio da assaporare. Nella raffigurazione delle parole DOC trovate anche tutta la territorialità rappresentata. Ecco, questo tipo di lavoro voleva raggruppare un pochettino tutto i messaggi che vogliamo trasmettere nel 30°. Così ci prepariamo anche ad assaporare la tradizione del territorio. Rimaniamo a Udine perché dopo 7 anni di assenza Udine si prepara a vestirsi di nuovo di bianco. Il 6 luglio fissata la 7ª edizione del flash mob che ogni anno ha fatto sognare la città. Stiamo parlando di Punto in Bianco. Andiamo a scoprire di più. Bene, siamo molto felici di comunicarvi che riparte l'edizione numero 7 di Punto in Bianco il 6 luglio, in caso di pioggia il 7, ma non pioverà ovviamente, e vi aspettiamo in tantissimi sulla piattaforma. Come nelle edizioni precedenti bisogna iscriversi, creare il leader del tavolo e il leader del tavolo a sua volta può inserire altre persone. Sarà vietata la plastica, sarà vietata la carta come nelle edizioni precedenti. Quindi una calamita per Udine, per tutto il Friuli, è un evento importante. Noi punteremo a fare promozione sicuramente all'interno dei nostri confini regionali, ma non solo. Lavoreremo molto sia a livello social che anche attraverso tutti gli altri canali di comunicazione, in particolare nell'area del Triveneto, in Austria, in Slovenia e in Croazia. E torniamo a parlare di gusto perché si avvicina anche l'inaugurazione della nuova edizione di Sapori Pro Loco a Villa Manin, vetrina delle tipicità anche del territorio regionale. Appuntamento questo fine settimana 18-19 maggio e poi il 24, 25 e 26 maggio per deliziare le specialità preparate da 25 Pro Loco regionali. Andiamo a scoprire tutti anche i dettagli. Il programma di questa manifestazione, abbiamo una serie di eventi che nell'arco di 5 giorni, a cominciare dal sabato 18 e 19 maggio e che si ripete nella settimana successiva 24, 25 e 26, in qualche modo presso la location, la bella location di Villa Manin che ci viene messa a disposizione, diciamo, si svolgerà l'evento Sapori Pro Loco edizione 2024. Con assolutamente tenendo stretti quelli che sono i valori della Cassa Rurale, per cui fare banca bene ma ricordarsi e fare ancora meglio la vecchia Cassa Rurale. E questo significa essere vicini alle comunità, questo significa essere vicini al territorio e questo significa non poter non essere vicini a una manifestazione di questo genere che parla di gente, di comunità, di territorio, di valorizzazione di tutte le nostre eccellenze agroeconomiche. E adesso ritorniamo a parlare anche di eventi e di spettacoli. In particolare a giugno, dal 12 giugno al 7 agosto, torna in Friuli Venezia Giulia Festil, festival estivo del litorale, tra spettacoli, settimane di teatro, danza, musica e incontri tra Udine, Trieste, Gradisca di Sonzo e Duino Aurisina. Festil, festival estivo del litorale, un appuntamento di teatro, danza, musica e incontri che si svolge dal 12 giugno al 7 agosto a Udine, Trieste, Gradisca e Duino Aurisina. Un cartellone con 32 appuntamenti e per lo più appuntamenti di prosa legati ai nuovi linguaggi del contemporaneo, con spettacoli che si realizzeranno a Udine in collaborazione con il CSS Teatro Stabile di Innovazione dei Friuli Venezia Giulia Teatro Contatto Estate, e a Trieste in Sala Bartoli avremo 3 appuntamenti in collaborazione con il Teatro Stabile del Friuli Venezia Giulia.
Altri appuntamenti a Trieste saranno al Teatro dei Fabbri e il progetto vede il contributo del Ministero, della Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia, del Comune di Udine, della Fondazione Friuli, della Fondazione Casali e il sostegno del Comune di Gradisca di Sonzo. Per tutti gli appuntamenti e gli spettacoli potete visitare il sito www.festivalestivo del litorale.com. E il nostro viaggio anche